Gli occhi del mio bambino Sono grandi e limpidi gli occhi del mio bambino Quando al mattino appena sveglio ci dona splendidi sorrisi Sono furbi e vispi gli occhi del mio bambino Quando felice gioca con il suo papà Sono tristi e lucidi gli occhi del mio bambino Quando piccole stille di rugiada Bagnano le sue guancine rose e paffutelle Sono dolci e languidi gli occhi del mio bambino Quando attaccato a seno succhia la vita Sono molto stanchi gli occhi del mio bambino Quando mi guarda a sera E sembra voglia dirmi prima di dormire Buonanotte mamma Ti voglio bene Buonanotte mamma